Musica Ciao a tutti Roblox segatori Sono bella faccia come state? Spero tutto bene! Sono qui, sono qui, state tranquilli Allora, più vicini, vedete la mia testa? La vedete? La vedete adesso? E quella lì piccolissima ragazzi Perché non ho il cervello in questo momento Perché come potete vedere oggi siamo in un gioco Che bisogna in pratica cliccare E più clicchiamo ragazzi Più il nostro cervello crescerà In questo momento sono rango senza cervello Ma se voi lasciate un bel mi piace E vi scrivete attivando la campanellina Bella faccia forse crescerà la testa E magari anche un po' di cervello servirebbe Ok mi raccomando Continuiamo così, continuiamo a cliccare Cliccare, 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 cliccare Mamma mia ragazzi Nella zona neve possono entrare solo i cervelloni Con 250 di cervello Oh! Mi è cresciuta un po' la testa Avete visto? Comunque sia ragazzi vi volevo anche dire che Ho aperto due nuovi fantastici canali Beh uno è Bella Faccia TV che vedete qua in alto E l'altro è il canale Rebby della mia ragazza Mi raccomando andate a supportarli entrambi Andate ad iscrivervi e andate a lasciare tantissimi mi piace Cliccame la faccia, clicca il più possibile Mi sta crescendo un pochettino la testa ragazzi Ma guardate questo! Ha la testa piccola Anzi ha la testa più grande di me Ma sarebbe bellissimo vedere una persona con la testa così piccola Ce l'ho fatta Ok Zemmes chiude un uovo Posso aprire un uovo? Ok scelgo questo Vediamo Un bel pet Ti prego un bel pet Un bel pet Un orso non comune Ok Quindi gli animali Vediamo che mi da Ok Uno per cinque Ok mi da per uno per cinque Per sei Le tabelline non è che ne sono tantissime Equipaggia Vai orsacchiotto Dov'è? Dov'è? Non lo vedo È piccolo Però so che il mio cervello sta crescendo E deve diventare sempre più grande Ok Sono una testa aerea Che vuol dire testa aerea? Cioè scusate un po' Roblox Ok mettiamo un codice Spooky Vediamo Ci ha dato un sacco ragazzi Ci ha dato un sacco di gemme Ci ha dato veramente tantissime gemme Allora nel negozio vediamo Il per due di intelligenza Non è male Potremmo quasi quasi sciopparla Adesso ci penso Perché mi sto stancando Di essere così Un po' intelligente Con la testa così piccola Ok ho ancora la testa aerea Ma non so perché Guardate quei testoni Ma sono delle teste enormi là Ok ragazzi A breve possiamo andare Nella zona della neve Siete pronti? Siete pronti? Ho quasi la testa normale Ho quasi la testa normale Vai Zona della neve Yes Eccoci qua La nostra testa è molto più grande ora Ma guardate questo È un manichino Sono un nincompop L'italiano per favore Ok io direi di sciopparci L'autoclick Perché bella fazza Si è rotto un po' le scatole Ok auto Super click No cos'è il super click Ho sbagliato No voglio l'autoclick Auto Oh si Autoclick Ok fantastico Ottimo lavoro ragazzi Ottimo lavoro La nostra testa ora è quasi Come prima No Io dovrei avere la testa un po' più grande Perché così è un po' piccola Io devo avere la testa normale Per andare nella zona del deserto ragazzi Ci vuole la testa Cioè ci vuole mille di cervello Ok ecco Secondo me questa è la mia testa normale Ora siamo diventati Vabbè non è che siamo intelligenti Siamo come prima Non è che siamo Einstein Però vabbè Zona 2 Vediamo Prendiamo un pet Vediamo Ti prego leggendario Non comune Ok Proviamo in un altro Proviamo in un altro Vediamo Cervo comune Fantastico Che schifezza Allora vediamo Questo quanto dà 2 2 5 Oh ma sono tanta roba Vediamo In 3 Oh mio dio ne ho equipaggiati 3 Quindi adesso Oh la mia testa È cresciuta ragazzi Ok Sto diventando Un cervellone Forse La mia testa devo dire È cresciuta Sta crescendo veramente tantissimo Ok ragazzi E a breve possiamo andare nella zona del deserto Perché solo i cervelloni con mille possono entrare Eccomi Ok La mia testa sta crescendo veramente tantissimo Sto diventando sempre più intelligente Ma guardate Sono un manichino Sono diventato rango manichino E guardate quella che testa che ha Ehi Tu sì che lei studiate le tabelline Guarda che testa che ha ragazzi È intelligentissima Ok Continuiamo così Allora Prendiamo un bel pet 10k di gemme Vediamo che super pet troviamo Comune Fata Ok Vediamo un pochettino Fata Quanto sei potente Ok Per 3.5 Equipazziamola Allora vediamo Togliamo l'orsetto Elimina Addio E mettiamola Fata Sì Adesso diventerò molto più intelligente Molto più di prima Ok A 5.000 Si va nella zona del vulcano E la mia testa sta diventando sempre più grande Forse è meglio È meglio stoppare Basta Non ci si può fermare ragazzi Non ci si può fermare La mia testa diventerà sempre più grande Addirittura c'è la rinascita Costo della rinascita 5.000 Devo avere un cervello da 5.000 Guardate che roba Ma quelle là sono delle teste ragazzi Quelle là sono delle teste Non ci posso credere Se veramente c'è gente con la testa così grande Ok Prendiamo un altro pet Vediamo Dai una bella Una bella Una bella Non comune Fata alata Ok Va bene Va bene Ci accontentiamo Ok Lucertola Mi dispiace Ti devo eliminare Addio Mettiamo la fata Sì Oh mio dio Ehi amico ho la testa più grande io Tu sei un nabbo Non puoi essere intelligente Solo io posso essere così intelligente Ma guardate questo Pensa di essere più intelligente di me Ma che ti credi di essere? Ok Allora 5.000 si va nella zona del vulcano E noi non siamo ancora abbastanza intelligenti Amico togliti Oh Ti cavi? Aiuto Ha la testa troppo grande Ok C'è un piccolo problema La mia testa sta crescendo tantissimo Ogni secondo E il mio corpo diventa sempre più piccolo Un altro petta 10k Comune Orso ardente Ok Equipaggiamo tutto eh Ok Equipaggiamo tutto Vai Forza Così Ragazzi mi sta scomparendo il corpo Guardate A breve non avrò più il corpo Sto diventando troppo testore Troppo intelligente Guardate quella là Quanto intelligente Ok Sì Abbiamo sbloccato la nuova zona Ce l'ho fatta Eh Però adesso basta Sto diventando troppo intelligente Forse così è troppo Forse così è troppo Ok Siamo Nella zona del vulcano Ragazzi Guardate quelli là Che testa che hanno C'è guardate Guardate noi dove siamo E quello lì addirittura lì È un genio Quello lì è un genio Guardate che roba Noi eravamo partiti da là E adesso siamo qui E lì c'è della gente Con delle teste enormi Ok siamo Sconsiderato Se con una testa così Sono uno sconsiderato Se a breve mi sparisce il corpo E sono uno sconsiderato Vabbè Ok Nell'area spiaggia Serve 25.000 Di intelligenza E presto si arriveremo Ma il mio corpo Sta sparendo Guardate che testone Ragazzi Sono troppo intelligente Ho troppo testore Ho troppo testore Voglio passare di qua Ah Ti ho superato eh Ti ho superato Eh vedete Grazie allo shop Questo è lo shop Ragazzi Abbiamo superato tutto Ma io dovrei avere Del cervello Anche nella cresta Perché sicuramente Il cervello È anche lì È una buona testore Ti ho superato Hai visto che ti ho superato Oh mio dio Ma è più grande Non l'ho superato per niente ragazzi Il mio corpo Sono rimaste solo delle gambe Oh mio dio Sto per scomparire Le sue gambe Sono già scomparse Guardate che roba Mi sono rimaste solo le gambette Sta diventando bello grande Questo testone Eh tu Hai capito Nabbone Non puoi diventare più intelligente di me A breve potrò shoppare il pet Da 80k Di diamanti Hai capito bene E ho già Quasi 10.000 di intelligenza Sì sono molto intelligent Cioè Sono ancora sconsiderato Sì proprio così Sono sconsiderato Cioè ma guardate Quei testoni laggiù Ma quanto sono intelligenti Normale addirittura E là c'è uno che è un genio addirittura Ma è possibile Guardate se salto ragazzi Oh mio dio Le mie gambe Fanno una fatica A saltare incredibile Salta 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 Testoni Intelligentore Per la faccia No vabbè ma è troppo divertente A breve spariranno anche le gambe Ragazzi non so che cosa dire Ok finalmente possiamo prenderci un pet da 80k Ti prego se viene leggendario è fatta Leggendario l'avevo detto Non ci credo per 7 Da per 7 ragazzi Allora togliamo questo orsetto ardente Non ci credo leggendario per 7 Ragazzi il leggendario guardate quanto ce ne da Ha veramente tantissimo Non ci credo E sono ancora sconsiderato Ma io sono intelligente Ho 12k di intelligenza Io sono intelligente Chiedetemi le tabelline Le so Le mie gambe Le mie gambe Oh mio dio sono i piedi Sono rimasti Oh mamma a breve non rimarrà altro Che la testa immensa di bella faccia Tutto il suo cervello Le gambe sono sparite Non ci sono più le gambe E' una testa enorme che salta Una testa enorme che sta saltando Oh mio dio Ragazzi io spero che il video vi sia piaciuto Siamo diventati super intelligentoni Salve signora Oh mio dio ecco il corpo è lì dentro Salve tutto bene Tutto bene signorina E' veramente carina e affascinante Io sono super intelligente Sì mi chiede Mi chiede qual è la capitale Di qualsiasi stato E io risponderò Ragazzi spero che il video vi sia piaciuto Ehi vattene via Spero che il video vi sia piaciuto Siamo arrivati qua Mamma mia Vogliamo diventare intelligenti Da bella faccia è tutto E ci vediamo presto In un nuovo video Intelligentoso Ciao Ciao